La campionessa di nuoto ha sposato sabato a Venezia il suo ex coach Matteo Giunta. Sono passati due giorni dal tanto atteso sì e Federica Pellegrini continua a condividere tra le storie Instagram tutte le emozioni di quei momenti. La campionessa di nuoto ha sposato sabato a Venezia Matteo Giunta suo ex coach e cugino di Filippo Magnini, che non ha fatto mancare la sua frecciatina dopo le nozze, e ora si gode gli inizi di una nuova vita insieme. Dopo il fermento per i preparativi e la travolgente festa, la divina si sta riprendendo adesso dal caos di queste giornate. Sto ancora sognando scrive in un post, condividendo alcuni scatti ancora inediti del grande giorno. Nella carrellata di immagini c'è Federica insieme alle amiche più care, sue damigelle d'onore, prima di arrivare in chiesa, poi a posare in mezzo a loro e lo sposo. Ecco ancora Federica e Matteo che si dedicano una canzone e poi ballano un sensuale tango. Altri scatti li pubblica la mamma della sposa, condividendo per prima una bellissima foto di Federica e del suo papà, in bianco e nero, mentre si avvicinano all'altare. Momenti indelebili, gioia infinita scrive la signora Cinzia, anche lei sognante davanti alla gioia di sua figlia, come migliaia di fan e follower che da giorni la stanno ricoprendo di affetto. Quello tra Federica Pellegrini e Matteo Giunta è senza alcun dubbio il matrimonio dell'anno, attesissimo e ricco di emozioni capaci di travolgere chiunque. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.